mascia e orso andare a scuola guarda mascia nel lettino non si accorta chi è mattino ma la sveglia è già suonata perché mascia non si è alzata ieri sera il frugoletto non voleva andare a letto oggi sta tra le lenzuola ma bisogna andare a scuola però prima non scordare colazione devi fare e ricorda la cartella presto dream la campanella nell'astuccio hai controllato le matite hai già infilato libri penne temperino tieni tutto lì vicino ben composto devi stare tutto attento ad ascoltare a insegnare bell'impresa è proprio orso che sorpresa e con lui tu puoi provare l'alfabeto ad imparare una lettera da sola non fa certo una parola se le metti tutte in fila ne puoi fare centomila se attenzione avrai prestato guarda un po che risultato puoi già scrivere da solo e i pensieri prendono il volo con le mele puoi imparare tutti i trucchi per contare ma il tuo conto viene sbagliato se una mela avrai mangiato scienze storia geografia ma anche un po di fantasia puoi provare a disegnare ed il mondo colorare mamma mia quanto lavoro per un gran capolavoro per fortuna presto arriva l'intervallo e viva e viva se lo studio è anche un gioco la fatica dura poco e potrai poi insegnare tutto quello che sai fare fine